E ciao belli e benvenuti da HeadVicy con il click mi piace mentre iscriverti per voi semplicemente un click per un grandissimo segno di calitudine Ragazzi benvenuti nella WWWWWI 2019, un gioco veramente chico che mi sta piacendo un botto Ho finito la storia principale, adesso tipo ho tutte le quest secondarie Dovrei avere una quest, un match per il titolo, scusate che sono iper affreddato Sto anche morendo E lenti ci facciamo un match, vediamo un match, un paio di match, vediamo quanto dura un match Chi altro voglio il titolo? Lo voglio mio! Io non mi ricordo chi ce l'abbia Zack Ryden? Non credo? E te dobbiamo parlare, pensi che se tema la scorsa mi è andata bene? Dico solo quello che vedo Ma combattiamo, è inutile che chiacchiere, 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 ma che te chiacchiere, combattiamo Il mio personaggio non è Vabbè non è niente, lasciamo stare va Vai Iniziamo benissimo Il pemo un po' le tempie Mamma mia Non lo espirerà per un mese C'ho un po' di prese La schiena Una volta c'era la schiena Vabbè con il calcio potente Me l'ha parato E poi io l'ho parato troppo presto Corde, corde, corde Tuffa dalle corde, tuffa dalle corde Vai Perry Attenzione Aia Oh Vuoi dirti una cosa Mamma mia Mamma mia Dai Dobbiamo parlare Va bene Devo fargli la final Guarda che cazzo Ti tira in pancia Guardate Guardate Boh Boh E l'altra Dai Non ho più la macella Baffiamoci È l'ora di fare un tuffo Dalla corda Che dà un sacco di punti Ma dai Il grande Grande Edis Ma mi ha fatto Una di DT No Cosa vuole fare Ma cosa fare Wow La milza è arrivata Nel naso Aridaglia Con la prova Della corda Niente Vi nell'angolo Ti prego Ti prego Niente È impossibile Che riesco Sta mossa È impossibile Ma che mossa era E si baffa Pronto per la final Addio Macella Come back Come back ragazzi Arriva Arriva Mamma mia Forza Forza Cosa Uh Bravo Attacco dalle corde Attacco dalle corde Vieni su Vieni su Vieni su Are you fucking Ready Non sapevo cosa dire Non lo ce l'ha mai più a baggiare Vai Due Guarda il cazzotto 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 L'audio era troppo alto E priva l'hud Della mia vita La cam Quindi ho spostato Ho fatto le piccole modifiche E io voglio affrontare questo qua Non lo so È figo Dai andiamo a velarci Sto a fare una suplex A microfono Ah fuori dal ring Dai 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 Mamma mia Mamma mia Andiamo a divertirci Con qualche sedia Allora Vediamo questa Vieni bro Devo dirti un paio di cose Ho sentito male per lui Oh mamma mia Facciamo Red Beh Che cosa voleva fare Ah Il venentista sarà felice Ah Ma col di lei Ha fatto Ma ha fatto il colpo Col di lei Mamma mia Ma cosa ti ho parato E vola Magnifico Faccio spaccare le ossa Senti Allora C'è qualcos'altro qua Il secchio Cos'è successo Il super perry Il super perry Allora Diciamo Il secchio Tesoro Vai a buttare l'umido Sì mamma Vabbè Ma mi ha copiato la mossa Mi ha copiato la mossa Pronto per il calzato in pancia Oh mio Dio Quanto ti fa una male questo Non ho più la pizza E non ho più La mascella Senti io voglio dartelo questo Ok Io voglio Non ho più la gamba Adesso Colpo del Cristo Bello Colpo del Cristo Bello Ma che Mossa era Cosa Ma mi fa il delay Mi fa Mi inganna col tempismo Va bene Cosa fa con quella mano Mi sta Cosa fa Mi sta baffando Va bene Facendo questa mossa Facendo questa mossa Ok no Sto arrivando a fare Questo mi farà veramente male L'ho parata In che modo Non lo so Ma l'ho parata Calzato in pancia Calzato in pancia Calzato in pancia Mamma mia Final Final E' sempre divertente Io giocavo A Smackdown Versus Raw 2017 E da lì poi L'amore è stato Grande Per questi tipi di giochi Che sono giochi Si giochini Però possono essere divertenti Lo so D'accordo Ma divertilo Va bene C'è la gioia di tua Allora Ragazzi Vi ringrazio per la views AdWaze Vi saluta Ricordatevi il like Che per me E per tutti gli altri Tutti lo importante E noi ci becchiamo Al prossimo video Ciao Oh yeah